Il tuo medico di base è la prima persona che devi chiamare quando non ti senti bene. Lavora dal lunedì al venerdì. Puoi prendere un appuntamento con il tuo medico o andare direttamente in ambulatorio, cioè lo studio medico, negli orari in cui è aperto. Devi avere queste informazioni sul tuo medico: numero di telefono, orari dell'ambulatorio e se visita su appuntamento. Quando hai una tessera sanitaria, puoi scegliere il medico di base. Il tuo medico deve visitarti anche quando stai aspettando il rinnovo del permesso di soggiorno. Il pediatra cura i bambini da 0 a 14 anni. Tutti i figli minorenni di stranieri, anche senza permesso di soggiorno, possono avere il pediatra. Devi chiamare la guardia medica, chiedi il numero al tuo medico, quando hai problemi urgenti di notte, dalle 8 di sera alle 8 di mattina, o in giorni di festa dalle 8 alle 20. Quando il tuo medico non lavora. Il servizio è gratuito, cioè non paghi niente, se hai il medico di base nella regione, cioè nel posto dove vivi. Se c'è un'emergenza e hai bisogno di un medico subito, puoi andare al pronto soccorso, da solo o in ambulanza. Il numero dell'ambulanza è 118. Il numero è gratuito, non paghi niente. Quando arrivi in pronto soccorso, ti danno un codice. Rosso, situazione molto grave, cioè hai un problema grande. Deve visitarti subito un medico perché è a rischio la tua vita. Giallo, situazione grave, devi entrare subito in ospedale. Verde, situazione poco grave, puoi aspettare. Bianco, situazione non grave, puoi aspettare anche tanto tempo. Il pronto soccorso è gratuito, non paghi niente se la tua situazione è grave. Se vai in pronto soccorso per un problema piccolo, come la febbre o il raffreddore, devi pagare il ticket. Ricorda, non chiamare il 118 se hai un problema poco grave. Prendi un'ambulanza che forse serve a una persona con un problema più grave del tuo. Se arrivi in pronto soccorso in ambulanza e la tua situazione non è grave, aspetti comunque molto tempo.